Muoviamoci! Colpito! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'abbiamo preso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Corazzato nemico distrutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vi abbiamo danneggiati. Cambio obiettivo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.